La cosa peggiore che può capitare ad un uomo che trascorre molto tempo da solo è quella di non avere immaginazione. La vita, già di per sé noiosa e ripetitiva, diventa in mancanza di fantasia uno spettacolo mortale. Prendete questo individuo con il pavillon. Molte persone nel guardarlo si divertirebbero a congetturare sulla sua professione e sul tipo di rapporti che intrattiene con queste donne. Io invece vedo davanti a me solo un uomo frivolo. Io non sono un uomo frivolo. L'unica cosa frivola che possiedo è il mio nome. Titta di Girolamo L'unica cosa frivola che possiedo è il mio nome. L'unica cosa frivola che possiedo è il mio nome. l'unica cosa frivola che possiede. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.